Non più avrai far faloni amoroso, notte e giorno di torno girano, Delle belle torbando al riposo, non ci sei tua dolcino d'amor. Delle belle torbando al riposo, non ci sei tua dolcino d'amor. Non più avrai questi bei panacchini, quel cappello leggero galante, quella chioma, quell'orio brillante, quel vermilio donesco color, quel vermilio donesco color. Non parlano in italiano? I am a tester. Ma dove lì Sara? Dov'è Sara? Sara? Sara è off, off. Walk to Hastings. Sara sta andando a Hastings, la nostra città dove viviamo ora. Ho pensato di farvi vedere questa bellissima città. È la Virginia del Fish and Sheep, il piatto più popolare in inglese. Ciao Sara! Ciao! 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.